è il peace. Ogni sfida è una speranza. La sfida. Testo e voce di Barbara Favaro, musica di Stefano Romanini, chitarra di Marco Millari. In questa storia non si narra di quel che c'era una volta o di quello che sarà, ma di ciò che esiste ora, adesso. In realtà questa non è una storia, ma un inizio. E questa non storia inizia così. C'è una breve distanza tra la corrente e le sue bracciate, anche quando l'acqua si è ritirata. C'è un breve respiro che si insinua tra quello che desidera e quello che deve superare per ottenerlo. Forse non è sempre quello che lo fa star bene, ma di sicuro è quello che lo tiene allerta. Nei suoi sogni si immagina in una sorta di respiro continuo, senza apnee e senza accelerazioni, senza fine. La realtà è diversa. Il suo respiro, per mantenerlo in vita, ha bisogno di diversi ritmi e diverse profondità, altrimenti sospende il movimento e lo lascia naufragare nell'inerzia. Ora si sta preparando, sta calcolando i dettagli del piano che lo porterà a misurarsi ancora nella sua ennesima sfida. Deve capire se avrà forza sufficiente. Deve valutare i tempi, che se troppo lunghi finiranno con l'assorbire ogni sua energia. Deve sapersi pesare senza menzogna. Sopravvalutare i propri mezzi lo porterebbe al fallimento, e fallimento sarebbe l'aver preteso da se stesso più di quello che il buon senso gli suggerisce. Vincere la sfida significa fidarsi del suo buon senso. No, il coraggio non c'entra nulla. Non c'è scelta nel suo agire, solo una tranquilla ineluttabilità, e la battaglia non rischia vittime, non causerà disfatta per nessuna patria, nessuna bandiera, nessun popolo. Rischia nelle sue gambe, rischia nel suo petto, rischia nel suo ego, tutto quello che fino ad ora ha conquistato. Non perché non ne riconosca profondamente il valore, solo perché può accogliere il nuovo senza schiacciare quel che già c'è. Non risponde a chi lo giudica un dissennato. Non giustifica il suo operare entro i confini della sua visione, perché nessuno mai, mai nessuno presterebbe i suoi occhi a quella visione, e nessuno lo pretenderebbe, di certo non lui. E di parole usate come mattoni e di silenzio a fare da pastosa calce, a colme le mani, fin nelle sue fondamenta. I piani dell'edificio si sovrappongono e il cielo si è reso quasi accessibile, specialmente quando il sole si spoglia dai raggi roventi per stendersi a terra. Nella notte qualche timore gli prende la gola, ma non si permette paura. Preferisce credere a misteriose predizioni riaffiorate in superficie per evitargli cadute, tranelli, imboscate, colpi letali. Nella notte lo sguardo si spinge oltre, oltre gli occhi ciechi, e lui si lascia guidare dai sussurri che risuonano tra le fragili pareti di sogni, dai lembi frastagliati. Nei turni della luna misura la giustezza delle sue previsioni. Vorrebbe stendere le membra indolenzite, ma ancora non è il momento per scoprirsi. Meglio aspettare l'alzarsi del giorno, senza far rumore.
e se il mattino lo trova stremato, insicure sulle gambe, lui sa sorridere. Gli anni gli avranno forse logorato i muscoli, ma non la grazia. Ha smesso di correre e ha imparato ad alleggerire il petto da ciò che un tempo si ostinava a voler cambiare. È leggero ora, flessibile ora, più affidato, più paziente. Si studia come nemico e alleato, si addestra come soldato e candidato all'eremitaggio, in una sorta di spostamento d'angolo che a volte gli fa girare la testa e lo stomaco. Allora si concentra e riprende il centro. Chiede presenza a quel che in lui vuole scappare e neutralizza la fuga. La richiesta non è mai in posizione e questo alleggerisce il carico della risposta. Chiude gli occhi per accogliersi in una preghiera che non ha Dio, ma solo destinazione. In quella sua origine attende. L'orizzonte appare senza ombre, terribile, immenso, salvifico. E ora, se qualcuno lo vedesse, noterebbe l'espandersi di una luce, discreta, tiepida, accogliente. Ora che anche noi lo possiamo vedere, le sue palpebre si alzano per permetterci di scoprire il colore dei suoi occhi, che assomiglia al nostro, al mio, al tuo.